Mandi, e se trasferisse a Cormons, per la precisione a Brezzan, per una puntata speciale da questa trasmissione dedicata agli ostaris e che riguarda insomma il monte generale dal Friuli. E se vi passate il club, come si diceva una volta, cioè gli Udri, e se trasferisse a Brezzan per chiacchierare di una bellissima iniziativa che si tiene dal 2010 in quel di Cormons, si chiama Gol a Grappoli, che è una manifestazione sportiva e non solo per raccontare il ballon e dopo Tajans insomma si è chiacchierato anche di pallacanestro no dome per tenere vivo insomma l'aspetto sportivo in una maniera un po' particolare rispetto a che è la classica, il classico drum drum. Allora vi presento subito gli ospiti. Massimo Falato, Matteo Femia e Gigi Bigot. Una parte dal componente, dal direttivo di queste manifestazioni. Allora, io comincerei subito con Massimo. Premessa, noi parliamo in friulano perché il canale si chiama Canal Furlan, però voi potete parlare anche in bisiaco o anche nel vostro come si dice, idioma locale. Allora, Massimo, chi sta la quinta edizione di questa manifestazione, nasce potendo tra amici, per scherzo e dopo alla fine, insomma, un avvenimento a livello nazionale non può. Sì, 6 anni fa è iniziata per caso grazie a un'iniziativa di un gruppo di amici, Gigi, Matteo, Paolo Vecchiet, l'assessore Catarin che ha sposato l'iniziativa da subito. Sono 6 anni, ti correggo, che l'iniziativa è partita. E per scherzo ne abbiamo cominciato a contattare 6 anni fa i giornalisti della RAI. Sembrava che fosse una cosa impossibile, ma noi avevamo il chiavistello per aprire tutte le porte. Bruno Pizzul, il grandissimo Bruno Pizzul, che ci ha dato una mano, ha contattato i giornalisti assieme a noi ed è nata la prima iniziativa che ricordava i 50 anni di tutto il calcio minuto per minuto. E a Cormons sono arrivati grandissimi giornalisti, Riccardo Cucchi, Zazzaroni, Italo Cucci, Emanuele Dotto e chi più ne ha più ne metta. Ed è stata un'annata meravigliosa che poi abbiamo ripetuto negli anni con grandissimi ospiti e grandi campioni e quest'anno credo che ci supereremo, se tutto andrà bene, con un nome fantastico. Senti, quest'anno la manifestazione si concentra in una giornata, no? Sì, una giornata sola per problemi organizzativi, anche per problemi logistici e ultimo ma non ultimo anche piccole difficoltà economiche che tutti i comuni stanno attraversando in quest'anno. Quindi il comitato con un grandissimo sforzo è riuscito a ottimizzare i costi e la giornata del 25 aprile a partire dalle ore 18 in sala civica avrà come ospiti grandissimi giornalisti anche quest'anno, degli ottimi calciatori, ma soprattutto il grandissimo Federico Buffa di Sky, che per noi, per me, Matteo, Gigi e il resto del comitato è uno dei più grandi giornalisti che stanno calcando le televisioni di tutta Italia. Allora Matteo, possiamo dire la ciliegina sulla torta è Federico Buffa, che l'anno scorso si è trovato benissimo e appena avete alzato il telefono ha risposto ok, ci sono. Sì, si è affezionato a Cormons, questo per merito di tutta Cormons. Noi siamo stati solo la testa di ponte con lui, è stato trattato bene da chi lo ha ospitato, a chi gli ha dato vitto e alloggio. E quando gli è stato proposto di tornare a presentare la sua ultima fatica letteraria, che è la prosecuzione ideale della trasmissione con cui lo scorso anno ha conquistato platee enormi, ha accettato, ha detto dagli amici di Cormons torno più che volentieri, così sarà il prossimo 25 aprile, un sabato, quindi vi aspettiamo tutti in quella data. Senti, cosa vuol dire organizzare un evento dove non si guadagna niente? Significa amare il proprio territorio. Noi tutti lo facciamo perché fondamentalmente siamo innamorati di due cose, Cormons e il pallone. Queste due cose mescolate insieme regalano a tutti noi, a noi per primi, Gol a Grappoli, perché è prima di tutto un piacere per noi stessi questa manifestazione. Io ho detto in premessa che è nata per gioco, uno scherzo tra amici, poi alla fine è qualcosa di importante. Sì, in questi anni è cresciuta, siamo riusciti con molta fortuna, perché ci vuole anche fortuna in questi casi, a contattare, a portare a Cormons personalità di rilievo del mondo del calcio, ex calciatori, giornalisti, telecronisti, tutto ciò che ruota intorno al mondo del pallone, non solo perché l'anno scorso ci siamo dedicati al basket con monumenti del calibro di Dino Meneghin, di Pianigiani, il CT della nazionale, insomma abbiamo variato l'anno scorso, quest'anno torniamo al nostro primo amore, il pallone, il calcio. Ecco, Massimo, prima ha detto avete il chiavistello, no? Quanto conta questo chiavistello? Conta perché quando ti presenti come Matteo Femia o Massimo Falato
è diverso che non presentarsi con la cartina di Tornasole Bruno Pizzul, e quindi apre porte che per noi sarebbero altrimenti impossibili così, da superare, e quindi aiuta lui poi, conoscendo un po' tutti in questo mondo, nel momento in cui loro arrivano qui, veramente da padrone di casa, esatto, esatto, esatto. Cosa vuoi No, ti aggiungere? volevo dire per dare la cartina a tornasole di che importanza e di che cosa noi in sudditanza psicologica abbiamo affrontato in questi anni. Il primo anno abbiamo chiesto a Bruno, ci dai qualche numero di telefono per contattare qualche giocatore? Ma pensavamo a giocatori normali, tra virgolette. E lui prende il numero e mi dice, fai una cosa, chiama questi 3 numeri. Uno era Mario Corso, uno era Luisito Suarez e uno era Roberto Baggio. Io prima di chiamare Luisito Suarez ci ho messo 3 giorni, cioè formulavo il numero sul cellulare, poi spegnevo e letteralmente me la facevo addosso. Questo per dare la caratura mondiale e internazionale di questo grandissimo giornalista e questo grandissimo uomo. Ultimo esempio, il primo anno assieme a Matteo, assieme a Gigi, siamo andati a Gemona al raduno della nazionale dell'82, i Master. Noi siamo arrivati all'interno dell'albergo e in giardino stavano pranzando questi giocatori, che noi guardavamo come dei monumenti. Arrivato Bruno Pizzul e noi dietro la chetichella, dietro di lui, dal tavolo si sono alzati tutti i giocatori, tutti, e sono corsi ad abbracciare Bruno Pizzul con una reverenza, una familiarità e un affetto che a noi ci hanno commosso e abbiamo capito chi è Bruno Pizzul. Gigi Bigot è tanto anche un nostro amico, un nostro affezionato opinionista, perché molto spesso ti vediamo anche la domenica pomeriggio su TPN con l'altra domenica. Senti un po', so che hai qualcosa di particolare che stai preparando per quest'estate, no? Aspetta che ti passo al volo velocemente il gelato. Allora, buonasera, io sono bilingue, casomai, no, di famiglia bilingue. Volevo anche ricordare, quando Massimo, anche uno che del nostro gruppo organizzativo è mancato, Vittorio Giusti, ecco, per completare un po' tutto, no? Allora io, oltre a questi miei amici qui che appunto hanno spiegato come si organizza certe cose, ho in mente di fare una mostra fotografica. Ho lavorato circa 6 mesi, devo dire ho tirato fuori per mia soddisfazione, poi sarà la gente a giudicare se va o se ne andrà bene. E allora sarà da esporre nel torneo che sarà a nome di mio papà per 35 anni, una sala in cui posso esporre. Però, fra le altre cose, dato che Granzini, uno degli organizzatori, mi ha detto: guarda, quest'anno sono 35 anni, bisognerebbe fare qualcosa di extra. Allora sono riuscito così a mettere assieme intanto 3 squadre che saranno probabilmente estere da suonare gli inni nazionali, e una è una francese, e quelli verranno proprio nel periodo in cui è la festa nazionale francese, il 14 luglio. Noi però avremo l'intenzione di farli giocare il 13 luglio, perché poi loro devono ripartire per la festa e rientrare, vanno tutti al lavoro. Poi ho trovato un'altra squadra a Nova Gorizia, Vecchie Glorie, e sarà l'inno anche sloveno come quella francese. Poi sarebbe anche, e stiamo strada facendo, forse concludendo, mi sono trovato, mentre ho affrontato un viaggio per andare in Brasile, ho trovato Brandolin, il deputato del Parlamento, mi ha detto: verrei anch'io, dice, con la squadra del Senato e della Camera, però devo sentire ancora l'ok, perché devo fare una richiesta in Parlamento, penso, ecco. Sì, fino a qua è il triangolare, no? Sì. Però so che c'è una sorpresa molto importante. Ma quella non è ufficiale. Non perché... posso, no, perché mi metterei in cattiva luce, no? Devo prima sentire questo sarebbe anche proprio la ciliegina sulla torta. E allora le vie del Signore sono infinite. Ecco, va bene. Senti, quante foto hai raccolto nella tua mostra? Perché si parte dal 1920. Allora, io ho cominciato con 1896 con l'Udinese e ho voluto, tramite libri che avevo da parte di mio papà, poi avevo certe raccolte che avevo anch'io, e fare tutte le squadre, la nascita della squadra in cui la prima formazione che è andata in campo. Perciò posso dire un po' a ruota così, Corno di Rosazzo, 9 società sportive di Cormons,
San Lorenzo, Mossa, Mariano, Corona, San Giorgina, Latisana, Progorizia, Cherda, eccetera, eccetera. Triestina, Napoli. Ecco, questo è un po' tutto il complesso. Certo, ho lavorato molto, insomma, ecco, per fare questo. 6 mesi non è poco. Sì, sì, sì. Poi anche mia moglie dice o smetti o se no ti butto fuori di casa. C'è un bellissimo aneddoto, quando sono andato a trovare Luigi a casa sua moglie ha detto Cumolo si in cantina, Sì. lo butti via la classe. No, veramente aveva cominciato, tu o ti butti fuori o... E lì si è fermata perché pensavo, oh, va via lei, no? Però si è bloccata in tempo. Allora, torniamo a Gola Grappoli. Per quanto riguarda questa edizione 2015, non a caso abbiamo scelto questa location per fare l'intervista perché siamo a Brazzano. Si cade nel periodo del centenario dell'entrata in guerra dell'Italia nella prima guerra mondiale, insomma punto di partenza poi per l'unità d'Italia finale, quella che viene chiamata, qualcuno dice nel bene o nel male, ma di là di questo il pallone ha sempre unito questi territori. Beh, questo è sicuramente vero. Diciamo che il calcio in Friuli e soprattutto in questa zona della Destra-Isonzo ha comunque partorito giocatori di altissimo livello, ha creato un campanilismo comunque costruttivo, c'erano partite di campionati minori ma che in quegli anni non erano minori per qualità, per livello del calcio e anche la presenza del pubblico, quindi comunque questa zona del Friuli è sempre stata un grandissimo bacino che ha fatto nascere grandissimi giocatori. Ecco, Osterie TV, come sua prerogativa, prevede nel corso della registrazione anche l'arrivo di assaggi e di vino. Vediamo che Paola si sta impegnando, tra un po' vedremo anche la splendida padrona di casa, una delle padrone di casa di questo locale che ci porterà in sala, insomma, delle specialità tipiche bigottiane, usiamo questo termine. Allora, abbiamo detto, Matteo, scelta strategica perché la provincia di Gorizia a livello nazionale è quella che ha sfornato più campioni in tutte le discipline, no? Sì, è una provincia piccola ma è una provincia che si fa valere, ne abbiamo tanti di esempi, soprattutto nel basket e nel calcio e soprattutto qualche anno fa. Adesso magari questo filone si è un po' inaridito, ma rimane forte la passione e si vede anche da eventi e manifestazioni come quelle che vengono organizzate sul territorio, come appunto Gola Grappoli. La passione è tanta, magari i campioni sono qualcuno di meno in questo momento, ma il seguito è comunque grande e lo vediamo ogni anno dalla risposta che abbiamo dal pubblico. Tra l'altro, se non erro, correggimi, il portiere della Pro Gorizia ha stabilito un record nazionale, non di imbattibilità. Esattamente, sì, Dapas è stato rimasto imbattuto fino a domenica scorsa, proprio per più di un girone. Adesso io non ricordo esattamente il minutaggio, però è stato sicuramente record nazionale. La Pro Gorizia è stata la squadra in tutta Italia che ha preso meno gol, quindi complimenti. Salutiamo Paola che è venuta a portarci così le specialità tipiche bigottiane, come si dice. Intanto Gigi ride perché suo fratello non è che non sapeva che dovevamo registrare, però come sempre loro basta che gli dai l'input partono in quarta, no? Omar, di bigot ne sono moltissimi, quelli che vanno in chiesa soprattutto, no? Comunque vorrei anche ricordare che mio papà, che è stato uno sportivo a livello, diciamo, molto importante per la nostra provincia, aveva avuto gli arbitri internazionali e tanti altri arbitri. E poi domani abbiamo riunione, vero, Gola Grappoli? E io farò una proposta, vediamo, non la dico qui, la dirò domani, va bene? Perché è giusto siano delle sorprese. Senti, torniamo a Massimo. Allora, lui è un noto tifoso interista. Io mi ricordo quando c'è stato Nicola Be. Anzi, quando è arrivato proprio Mario Lino Corso, sì, eravamo in macchina insieme, quando ci siamo trasferiti proprio qua a Brazzano, e tu lo veneravi in una maniera incredibile. Incredibile, però c'è stato anche lì un episodio meraviglioso, perché eravamo a cena insieme, quindi io ero rapito dalle sue parole, perché è un tifoso dell'Inter che ha di fronte Mario Corso, ovviamente rapito. E lui mi fa una domanda a bruciapelo e fa: scusa Massimo, ma tu sei tifoso dell'Inter, no? Sì, faccio io, tifosissimo. E lui a bruciapelo mi fa: ma il tuo calciatore interista preferito qual è? E io rispondo subito: credo che siamo in 3 in Italia ad apprezzarlo. Io, un mio caro amico di Cormons, Sandro Perissotti, e il presidente Moratti. E dico a bruciapelo Alvaro Recoba.
Lui mi guarda, prende il piatto, prende il bicchiere, cambia posto e mi dice: tu di calcio non capisci niente. Ed è andata così il primo esordio con Mario Corso nel mio dialogo favoloso. Senti, però il primo anno è coinciso anche col triplete, no? Sì, per me è stato una gioia. Anno Domini, possiamo dire. Anno Domini che credo, ahimè, non me ne vogliate interisti, non so quando si ripeterà, e su questo voglio dire solo una cosa. Il libro che noi andremo a presentare il 25 aprile, mi riallaccio, di Federico Buffa, Storie mondiali, non è un libro che parla solo di calcio, ma parla di tutto. È un trattato di sociologia, politica, filosofia, usi e costumi del mondo. E c'è una frase di Mourinho messa in prefazione che la dice tutta. Mourinho diceva: chi sa solo di calcio non sa niente di calcio, perché il calcio è qualcosa che va al di là del rettangolo verde, va al di là del contrasto, va al di là del colpo di testa, va al di là del gol. C'è tutto un mondo che si nasconde nello spogliatoio, nella cultura, nelle radici politiche, sociali, familiari di ogni giocatore che entra in campo. E Federico Buffa, secondo me, è stato il più grande interprete di questa ideologia degli amanti del calcio, cioè tutto quello che va al di là del pallone e del rettangolo verde. E in questo libro lui lo spiega in maniera magnifica. Senti, possiamo dire, con Federico Buffa si torna finalmente a riscoprire quel giornalismo che è mancato negli ultimi anni, no? Sì, uno storyteller ineguagliabile ed è molto attento anche ai particolari. Tra l'altro, infatti, mi riaggancio a quello che diceva Massimo. Nel suo libro lui parla anche di Cormons e del Friuli, perché nella parte dedicata a Francia 98, in cui racconta dell'epopea di quel mondiale, ci sono 10 righe dedicate a Battistuta e racconta come Battistuta sia partito da qui, perché infatti Battistuta ha origini Borgnano, no? Di Borgnano, esattamente, e nel libro spiega esattamente come nel viaggio dei suoi avi dall'Italia all'Argentina si sono perse 2 volte le T, da Battistuta è diventato Battistuta, e sono particolari del genere che rendono indimenticabile questo personaggio. E poi permettimi anche di sottolineare questo, che insomma qui abbiamo una memoria storica di non poco conto, nel senso che Buffa basta che gli dai l'input, lui parte per ore e ore e ore e sa trattenere veramente il pubblico alla grande. Sì, infatti è quello che poi succederà presumibilmente anche il 25 aprile, è già successo l'anno scorso, quando per 1 ora e mezza ha rapito tutti. E non solo, altro particolare su cui torneremo, è stato addirittura premonitore Buffa l'anno scorso, perché da un certo punto si è lasciato sfuggire questa particolarità su una domanda precisa fatta dal pubblico. Ha risposto: io non vorrei essere nei giocatori del Brasile che scenderanno in campo il giorno della semifinale. Era il 30 aprile 2014, quindi è stato addirittura un preveggente. Ha fatto un po' il tedesco in questo caso. Gigi, senti una cosa, allora stiamo andando in chiusura del programma, cosa aggiungere ancora, ma soprattutto perché Cormons è ancora oggi l'ombelico del mondo del pallone e dei tretas del Friuli Venezia Giulia? Allora, perché qualcuno prima di noi ha seminato bene. No, allora da lì ha una continuazione per questa storia. Poi la provincia di Gorizia in particolare, come hanno ricordato i miei amici, nel calcio era la prima provincia rispetto alle altre del Friuli Venezia Giulia come numero di giocatori, seppur piccola, ma molti calciatori. Pensate che Cormons negli anni 50-60 aveva 22 giocatori tra Serie A e Serie B, tanto per dire. Poi, come ho ricordato anche gli arbitri, è stata una continuazione anche lì. Poi ho fatto anche un'altra cosa in questa mostra, ho fatto il pugilato anche, qualcosa, e ho voluto ricordare 2 grandi pugili, uno friulano e uno goriziano, se volete. È Carnera, primo Carnera, l'altro è Luigi Musina, che primo Carnera è stato anche a Cormons ed era a pranzo anche a casa mia tramite sempre mio papà. L'altro, Luigi Musina, un grandissimo campione, però un po' era un attore, perché piaceva molto alle donne anche, questo è. Ed è morto a Cormons nel 1990. Luigi Musina, sempre però elegante, sempre vestito molto bene, ecco, ci teneva. Va bene. Allora, andiamo a concludere il programma, ricordiamo un po' quale sarà, in un certo senso, il canovaccio del pomeriggio sportivo del 25 aprile a Cormons. Allora, alle ore 18 in Sala Civica ci sarà una conferenza curata da Bruno Pizzul e il professor Francesco Pira dell'Università di Messina, che noi abbiamo conosciuto anni fa quando era docente all'Università di Udine.
università che ci ha sempre aiutato per dare anche un risvolto di cultura di alto livello, terranno una conferenza, dicevo, proprio su come si è evoluto il concetto di mass media all'interno della storia dei mondiali di calcio. Quindi questo alle ore 18. A seguire alle ore 19 la serata con One Man Show, cioè con Buffa, che ci racconterà tutto sul calcio. Una cosa sola, hai parlato di Tretars prima, vorrei chiedere a voi se sapete come mai solo in questa zona d'Italia per definire gli scarpini da calcio si usa questo termine che nessuno usa, perché si chiamano Tretars. Siamo preparati tutti qua. Una volta a Telepordenone, no? Allora, proprio parlando con Bruno, si pensava che forse veniva la parola dall'Inghilterra, come Opsa e altre parole, football, eccetera. Invece è una scarpa di fatica degli austro-ungarici e da lì sono andate poi sul campo sportivo queste scarpe. La risposta sul fatto che il calcio va oltre. Allora, ecco un'altra cosa che avete ricordato prima per quanto riguarda anche la storia del calcio, che non deve essere solo nel cuoio, nei Tretars. Io ho diversi libri, ad esempio Il calcio in guerra, che è raccontato molto bene, come è entrato anche nella storia, purtroppo, degli eventi bellici. Allora io come avrei concluso? No, vabbè, cercherei un po' di furlare, no? Finire un po' la trasmissione in Furlan. Allora, non resta che ringraziamo voi telespettatori per l'ascolto e per la visione di questa trasmissione. Vi visitiamo che il 25 di aprile a Cormons da 6 in poi sarà questo evento. Insomma, vedo che sarà festa e soprattutto in festa, è un puente, eccetera. Le sorelle, insomma, che non la vedi voi di scaldare l'aria per la fare il bagno. Fate un salto a Cormons, perché non solo si chiacchiera di ballon, si capisce bene la storia, ma soprattutto si beve un buon tai di vin, di Caliost, si mangia anche un piatto particolare, non resta che mandi a dolci e alla prossima. Cin cin. Buonasera.